partite Cavalli ora all'imbocco della curva di fondo con Suner Red che si mantiene in vantaggio nei confronti di Ciccian in terza posizione a largo è Sadova Raized in quarta all'interno starting grid quindi Nick Sadov con in coda Giulia Dacaere posizioni invariate lungo la curva di fondo con Suner Red apparigliato all'esterno da Ciccian dietro i due appostata Sadova Raized con in schiena Nick Sadov lungo la corda starting grid ed in coda Giulia Dacaere Ciccian sta passando a 500 dal palo in seguita all'esterno da Sadova Raized all'interno da starting grid più a centropista cerca di progredire anche Nick Sadov con all'interno Giulia Dacaere siamo a 300 dal palo Ciccian ha preso un leggero margine di vantaggio nei confronti di Sadova Raized quindi più a centropista Nick Sadov e all'interno starting grid nel tratto conclusivo Ciccian mantiene saldamente la meglio e si impone su Sadova Raized starting grid e Giulia Dacaere e ora rivediamo le immagini che la regia ci sta riproponendo di questo numero 4 Ciccian con Francesco Dettori in sella a bersaglio nella sua prima corsa in carriera numero 4 dello schieramento al posto d'onore l'1 di Sadova Raized a precedere il 5 di starting grid quindi 4-1-5 il probabile ufficioso arrivo della terza corsa di Napoli